Mestre, la Procura di Venezia chiude l'inchiesta a carico di 7 dirigenti del comune. Nell'incidente morirono 22 persone e 14 rimasero ferite. Dall'azione violenta all'incidente restano aperte tutte le ipotesi sulla donna ritrovata agonizzante all'alba di ieri nel cortile di casa a Torri di Quartesolo. Migrante ucciso dal poliziotto in stazione a Verona. I legali della famiglia del 24enne si oppongono alla richiesta di archiviazione presentata dalla Procura un mese fa. La Corte d'Appello di Venezia ha proclamato Alberto Stefani presidente del Veneto. Da ora 10 giorni per nominare la giunta. Finisce ufficialmente l'era Zaia. Milano-Cortina 2026, a Roma la cerimonia di accensione della torcia olimpica che inizia il viaggio in tutta Italia. Prima tappa veneta a Verona il 18 gennaio, il messaggio di pace di Mattarella. Promettevano investimenti da sogno anche a chi aveva perso la casa durante l'alluvione in Romagna, ma era tutta una truffa. 3 in carcere, tra questi un professionista trevigiano. In 1000 in Duomo a Treviso per i funerali di Nicola Tognana. Dalla politica al mondo dell'impresa l'omaggio al capitano d'industria e il messaggio dei suoi dipendenti. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. Dunque, la Procura di Venezia ha chiuso l'inchiesta a carico di 7 dirigenti del comune per la strage del bus precipitato dal cavalcavia superiore di Marghera nell'ottobre 2023. Nell'avviso di conclusione delle indagini non compare invece l'amministratore delegato della società La Linea, Massimo Fiorese, per il quale i PM potrebbero chiedere l'archiviazione. Per gli indagati le accuse sono a vario titolo di omicidio colposo, lesioni colpose stradali e crollo colposo nell'incidente. Morirono 22 persone e 14 rimasero ferite. E poi il giallo di Torri di Quartesolo. Restano aperte tutte le ipotesi sulla donna ritrovata agonizzante all'alba di ieri nel condominio, nel cortile di casa, ricoverata al San Bortolo, è in gravi condizioni. Continuano le indagini a tutto campo, non si esclude né l'azione violenta né il tragico incidente. Restano gravi le condizioni della donna di 49 anni in rianimazione al San Bortolo, che è stata trovata riversa nel cortile di un condominio a Torri di Quartesolo in una pozza di sangue con un importante trauma cranico. Vicenda che resta ancora tutta da chiarire, al vaglio degli investigatori, scientifica e uomini della squadra mobile che hanno passato al setaccio l'area condominiale cercando elementi utili alla ricostruzione dei fatti, anche attraverso le registrazioni delle telecamere di videosorveglianza privata, raccogliendo tracce e testimonianze di chi abita in zona. Nulla, ho sentito nulla. L'ho saputo io ai 10 che stavo andando al lavoro, ho visto che c'erano qua i poliziotti e non so altro. A dare l'allarme il compagno della donna. Arrivati sul posto i sanitari del 118 l'hanno stabilizzata e immediatamente ricoverata in condizioni disperate. Il procuratore capo Lino Giorgio Bruno conferma la massima cautela. Al momento nessuna pista è esclusa. Intanto anche il primo cittadino auspica si faccia luce sulla vicenda. E questi sono momenti in cui non bisogna attaccarsi al particolare, ma aspettare davvero che la verità venga fuori. Partorisce in casa a Padova in condizioni di degrado, il neonato muore prematuro accanto ai genitori. Scatta l'inchiesta della procura per far luce sulla vicenda. Prima la richiesta di aiuto arrivata all'alba, poi la drammatica scena. In un appartamento a Padova i soccorritori hanno trovato in una pozza di sangue il corpicino senza vita di un neonato venuto alla luce tra il 6° e il 7° mese di gravidanza. Quando i carabinieri del comando provinciale sono entrati in casa, hanno trovato accanto al piccolo i 2 giovani genitori, una coppia che vive in condizioni di difficoltà. Restano da chiarire le circostanze del parto, se si sia trattato di un evento prematuro, di un aborto spontaneo o se vi siano altri elementi da accertare. Per questo il pubblico ministero di Padova, Benedetto Roberti, ha aperto un fascicolo senza indagati né ipotesi di reato, con l'obiettivo di ricostruire ogni passaggio della vicenda. L'allarme è scattato quando il SUEM è intervenuto dopo la chiamata di emergenza proveniente dalla casa della coppia. Gli operatori hanno trovato la giovane madre in forte emorragia e il neonato che non mostrava segni di vita.
Le manovre rianimatorie sono proseguite per diversi minuti senza esito. La donna invece è stata trasferita in ospedale per tutti gli accertamenti e le cure del caso, ma non sarebbe in pericolo di vita. Le condizioni di degrado dell'abitazione hanno spinto i sanitari ad allertare le forze dell'ordine, che a loro volta hanno informato la procura. Restano aperti molti interrogativi: se la gravidanza fosse seguita da controlli medici, se la coppia fosse in contatto con i servizi sociali e quali fossero le reali condizioni di vita dei due giovani, che secondo le prime informazioni non avrebbero un lavoro stabile. Gli avvocati Paola Malavolta, Francesca Campostrini, Fabio Anselmo e Silvia Galeone, legali dei familiari di Moussa Diarra, si sono opposti oggi alla richiesta di archiviazione presentata dalla Procura di Verona per la morte del migrante maliano ucciso il 20 ottobre 2024 da un agente della Polfer nella stazione del capoluogo Scaligero. I legali chiedono al GIP che vengano svolte ulteriori indagini acquisendo nuovi elementi o che disponga che il PM formuli l'imputazione coatta per omicidio colposo ed eccesso colposo. Il comportamento gravemente negligente dell'indagato e imprudente, scrivono i legali nell'opposizione, ha fatto sì che si creasse una situazione di pericolo tale in cui è stato sacrificato il bene vita di Moussa Diarra, eseguendo un TSO di fatto con pistola. Per tale ragione non è possibile invocare quella necessità dell'offesa tale da ritenere operativa la scriminante della legittima difesa. Voltiamo pagina con la Corte d'Appello di Venezia, che ha proclamato Alberto Stefani presidente della Regione Veneto. Da statuto ora ha tempo 10 giorni per nominare i componenti della giunta regionale. Contestualmente sono stati proclamati 51 eletti in Consiglio regionale, tra cui Stefani stesso. Anche in questo caso la prima convocazione del parlamentino veneto deve avvenire entro il 10° giorno dalla proclamazione. Dalla data della proclamazione del presidente cessano la giunta regionale e il presidente in carica. Si chiude così l'era di Luca Zaia. La prima seduta del Consiglio regionale sarà presieduta in via provvisoria e fino all'elezione del nuovo presidente dell'Assemblea legislativa dal consigliere anziano Riccardo Szumski, coadiuvato dai consiglieri segretari più giovani Jacopo Maltauro ed Enrico Pressi. Milano-Cortina 2026, inizia il viaggio che tra 2 mesi porterà ai giochi invernali. Questa mattina a Roma la cerimonia del braciere con l'accensione della torcia, il messaggio di pace di Mattarella, tregua olimpica. Milano e Cortina, capitali dello sport, nelle prossime settimane renderanno certamente onore al compito assunto davanti a tutti i continenti. E l'intera Italia sarà accanto a loro. Sono da poco passate le 12 quando Sergio Mattarella suggella l'inizio di un percorso che in 2 mesi porterà Milano e Cortina sotto gli occhi del mondo. Quella torcia accesa la si aspettava dal 24 giugno 2019, quando a Losanna il verdetto del Comitato Olimpico Internazionale fece esplodere la festa. 6 anni dopo, il percorso della fiamma olimpica inizia il suo viaggio, che la porterà a toccare 110 province e 12.000 chilometri, passando di mano in mano ai tedofori. Partenza da Roma. In Veneto la prima tappa sarà la numero 42 a Verona il 18 gennaio, poi Vicenza, Padova, Venezia, Belluno e Cortina il 26 gennaio. Accanto al capo dello Stato, tra gli altri, la presidente del CIO Kirsty Coventry, la premier Meloni, i governatori Zaia e Fontana. Non solo vetrina mondiale e indotto economico, Mattarella celebra lo sport come messaggio globale di fratellanza. Le Olimpiadi sono storia antica e moderna, sono anche il tempo di oggi e più che mai sentiamo la necessità e l'urgenza dell'amicizia e della pace tra i popoli. La pace è iscritta nel DNA olimpico sin dai tempi più remoti. Nell'antica Grecia, quando si svolgevano le gare, come ben noto, le armi si fermavano. L'Italia ha chiesto che la tregua olimpica venga rinnovata. Ci auguriamo che sia davvero possibile. Anzi, speriamo di più, che i 2 mesi che ci separano dall'avvio dei giochi possano recare distensione e dialogo, fermare aggressioni e barbarie, spegnere le volontà di potenza che seminano paura, morte, devastazione.
E dal Capo dello Stato una dedica speciale alla regina delle Dolomiti. Cortina torna città olimpica dopo 70 anni. Il mondo corre velocemente da allora. Fu la prima Olimpiade invernale trasmessa dalla televisione. Immagini in bianco e nero e tuttavia, lo ricordo personalmente bene, piene di fascino, una porta sul futuro. Per la prima volta nella storia dello sport, allora fu una donna, campionessa di sci, Giuliana Minuzzo, a leggere il giuramento olimpico. Una delle maggiori ricchezze dello sport sta proprio nelle conquiste che reca alla comunità. Caccia aperta alle bande di predoni che in questi giorni hanno colpito nella Marca trevigiana, dai furti di castagnole di paese al colpo in villa di Chiarano. Il fatto per le modalità con cui è stato consumato ha destato certamente un allarme non trascurabile. L'impegno dell'Arma, certo dal punto di vista investigativo, diretta alla Procura della Repubblica di Treviso, e certamente stiamo impiegando le migliori risorse per cercare di ricostruire la dinamica e cercare di individuare gli autori. Niente sarà lasciato al caso, assicura il comandante provinciale dei Carabinieri, nelle ore in cui si fanno serratissime le indagini sulla notte di follia vissuta in Feltrina, la spaccata al negozio di profumi del centro Liper di Castagnole, perpetrata con mezzi rubati alla vicina azienda Edile Martini, mezzi usati sia per bloccare la strada al momento del colpo, sia per la fuga, culminata con lo scontro alle 5:30 del mattino tra un Daily abbandonato e un treno regionale fortunatamente senza passeggeri a bordo, poco distante dalle rotaie sulla strada sterrata anche un pesante ramo, forse tagliato appositamente dalla banda. Almeno 7-8 gli uomini entrati in azione che potrebbero essere indagati, come filtra dalla procura, non solo per furto aggravato ma anche per l'ipotesi specifica di attentato alla sicurezza dei trasporti. Il furgoncino travolto dal treno, peraltro come vi avevamo riferito, sembra fosse stato ancorato con delle corde, anch'esse rubate ai binari. Su questo però stiamo facendo ancora ulteriori approfondimenti che sono con l'autorità giudiziaria per specificare meglio le motivazioni. Quel tratto ferroviario fra l'altro fino al giorno prima era chiuso, ci sono ancora degli approfondimenti. Quello che è certo è che i mezzi usati per il colpo, 2 camion, il Daily distrutto sui binari e il Fiorino diventato ariete nella spaccata, sono sotto sequestro e che accurati esami dattiloscopici sono in corso, così come si scandagliano i sistemi della videosorveglianza di tutta l'area. Viviamo in una provincia dove ci sono tante risorse che vengono messe a disposizione che aiutano certamente l'operato delle forze di polizia anche dal punto di vista investigativo e repressivo. Il momento è delicato, lo stesso Ribaudo scatta una fotografia precisa citando l'assalto in villa a Chiarano in pieno giorno e con un 19enne in casa, l'allarme alle 10:33, l'arrivo delle pattuglie alle 10:39 con relativo concitato inseguimento. Sicuramente ci sono più bande, l'abbiamo affrontato tante volte questo argomento, i mesi di novembre e dicembre sono caratterizzate da una maggiore incidenza dei fenomeni predatori, lo sono sul territorio della provincia, lo sono sull'intero territorio nazionale, soprattutto nel nord del paese. L'intervento di ieri a Chiarano è la dimostrazione di un presidio che cerca di fare un intervento immediato, siamo intervenuti in pochissimi secondi alla chiamata e comunque abbiamo evitato che il reato fosse protratto a ulteriori conseguenze. Insomma, si è evitato il peggio, dice il colonnello, che si rivolge anche alla cittadinanza sul tema sempre infuocato della certezza della pena. Non manchiamo occasione per assicurare alle persone che le conseguenze dell'esercizio dell'azione penale sono certe e arrivano sempre e quindi nulla è vano dell'operato né delle forze di polizia né tantomeno dei tanti cittadini che collaborano con noi nel consentirci un'azione di prevenzione e repressione più adeguata ed efficiente. Un invito che facciamo in ogni circostanza è chiamare i numeri di pronta emergenza nella speranza di poter sempre offrire il servizio più immediato e tempestivo possibile. E per Natale siete mobilitati? Assolutamente, siamo tutti mobilitati per questo motivo. Ma la scia di furti e assalti in villa in provincia di Treviso non si ferma.
Per fortuna che non ce li siamo trovati davanti, perché può capitare di tutto quando ti incontri un ladro che sta all'interno della tua casa. Quindi prevale anche un po' il sollievo. Certo. Alla fine hanno fatto un disastro, hanno portato via un po' di roba, ma stiamo bene, quindi questa è la fortuna. Hanno agito indisturbati i ladri entrati in azione nel pomeriggio nella proprietà del noto architetto Tiziano Zanatta, un grande parco nel quale ci sono 3 abitazioni. Siamo su una collaterale di via Montello a Villorba, al confine con la frazione di Venturali. A essere presa di mira è stata la villetta della figlia di Zanatta, adiacente a quella del padre. Io ero in casa, avevo anche degli operai per casa, per quello che mia figlia non ha attivato l'antifurto, e il cane ha abbaiato. Sono andato a vedere dov'era, chi abbaiava, ma non ho visto niente, ma probabilmente in quel momento lì i ladri hanno visto me, quindi se ne sono usciti, sono scappati. Un'azione 10 minuti dopo, quando è tornata mia nipote da nuoto, ha trovato la finestra aperta, mi ha chiamato di nuovo e sono andato a vedere. La casa è sottosopra, all'appello mancano alcuni gioielli e monili, copione simile a quello che si ripete poco distante nell'abitazione di un altro volto noto, il legale Mauro Zanatta. Qui i ladri sono entrati dalla finestra del bagno dopo averla scassinata con un piede di porco. Ieri non c'erano le auto, per cui probabilmente hanno pensato che eravamo via tutti. In realtà c'era mia mamma che abita qui accanto e fortunatamente, dico io, non li ha visti, non è uscita e avrebbe preso paura probabilmente. La donna, ottantenne, stava stirando e in questo caso i ladri se ne sono andati a mani vuote, colpendo poi in altre abitazioni. Difficile tenerne il conto. Ieri sera sono usciti i carabinieri e mi hanno detto che nella stessa giornata di ieri ci sono stati altri furti. Poi altre persone che conosco qui in zona mi hanno riferito che ci sono stati furti proprio in questa via. Ma è uno stillicidio in tutta la Marca. A Olmi di San Biagio di Callalta, visitata la casa di un'anziana con la segnalazione nel vicino parco di uomini incappucciati, 3 in azione, un quarto che stava facendo da palo. A Oderzo finisce sui social il faccia a faccia di un residente. Non so se li vedete, ma quelli sono i ladri con le pile in mezzo al campo. Bene. A Fara di Soligo il sindaco Mattia Perencin corre ai ripari con un vademecum. Troppi gli episodi anche nel quartier del Piave, compresi Pieve e Sernaglia. I consigli sono quelli di sempre: illuminare le case, collaborare con il 112. Per il resto la speranza di tutti è soltanto una: che vengano presi ma messi dentro per un bel po', non per 5 giorni o per 2 giorni. Sarebbe il minimo, diciamo. Sì, siamo al minimo. Poi ho sentito che ci sono diverse case, ieri sera sono passati su una decina di case qua della borgata, e quindi e 10 giorni fa sono passati a Povegliano, quindi questi qua hanno base qua vicino e vanno tutte le sere, vanno fuori a divertirsi. Promettevano investimenti da sogno anche a chi aveva perso la casa durante l'alluvione in Romagna, ma era tutta una truffa. Sono oltre una sessantina le persone finite nella truffa messa in piedi da un'organizzazione che faceva leva sulle condizioni di precarietà e incertezza finanziaria, ad esempio chi aveva perso la casa durante l'alluvione in Romagna. I malviventi proponevano investimenti all'estero grazie ad aperture di società in Romania ad alto rendimento, in realtà fasulle. Arrestato un 69enne di Silea con diversi precedenti per truffa, ma nessuna condanna, e titolare di alcune aziende immobiliari. L'uomo, intermediario del gruppo, è stato portato nel carcere di Santabona. I 2 complici sono professionisti del Ravennate, agli arresti domiciliari con il braccialetto elettronico. Dovranno rispondere di truffa e abusivismo finanziario in relazione ad investimenti ad alto rendimento per oltre 100 milioni. Nel corso dell'operazione sono stati sequestrati proventi illeciti per circa 1 milione di euro. Le attività investigative hanno fatto emergere come gli indagati, approfittando della fiducia che molti dei clienti riponevano nei professionisti, sono riusciti ad ottenere fraudolentemente cospicue somme di denaro.
Ai fini del raggiungimento dell'obiettivo era richiesto sempre il versamento di una somma iniziale variabile che poteva arrivare fino a circa 40.000 euro, che veniva trasferita in violazione delle norme antiriciclaggio e di monitoraggio fiscale. Addirittura alcuni clienti sono stati accompagnati in Romania per procedere ad adempimenti formali connessi alla costituzione o all'acquisto di partecipazioni di società romene. Logico a questo punto per i clienti attendere i risultati dei propri investimenti che però tardavano ad arrivare, ingenerando la richiesta della restituzione dei patrimoni investiti, richiesta che veniva sistematicamente posticipata accampando scuse di vario genere fino a sostenere che il rientro dei denari avrebbe subito ritardi o sarebbe stato ostacolato anche dall'intervento nel frattempo eseguito dagli investigatori. Questa mattina in Duomo a Treviso i funerali di Nicola Tognana, 1 migliaio di persone presenti, tra loro molti imprenditori. È iniziato dalla sua abitazione l'ultimo viaggio di Nicola Tognana, attraversando i vicoli di quella Treviso che amava tanto. Accanto a lui la moglie Maria Paola, i figli Gaia, Mattia e Filippo e i nipoti stretti in un abbraccio come a sostenersi l'uno all'altra, e poi gli amici e i dipendenti, in mano una rosa rossa. Il corteo funebre ha attraversato il centro della città fino al Duomo, dove Don Mario Salviato ha concelebrato insieme a Don Gianni e Don Silvano le esequie. In cattedrale molta gente comune e poi numerosi rappresentanti del mondo imprenditoriale veneto e trevigiano. La presidente di Confindustria Veneto Est, Paola Carron, Mario Moretti Polegato e Andrea Tomat, l'amico Luigi Brugnaro, il presidente della Camera di Commercio di Belluno Treviso, Mario Pozza, e ancora Remo Mosole, e poi gli ex vertici degli industriali trevigiani, da Maria Cristina Piovesana ad Alessandro Vardanega, Giuseppe Milan, e naturalmente il sindaco Mario Conte e l'assessore Vettoretti. Durante l'omelia Don Salviato si è rivolto a chi ha condiviso tratti di strada con Tognana. La stima, ha detto nei suoi riguardi, l'apprezzamento per ciò che è stato sono sentimenti che abbiamo tutti nell'animo, riconoscenza e gratitudine perché Nicola ha lasciato un segno, prima di tutto nella sua famiglia che lo ha sempre sostenuto, e poi il segno lasciato in tante persone con cui ha condiviso una parte della sua vita. Le responsabilità in ambito nazionale come vicepresidente di Confindustria, in ambito provinciale alla guida di un'industria a Treviso prima e poi della Camera del Commercio, non l'hanno mai distolto dal fatto di essere una persona capace di umanità, di dialogo, di collaborazione. È stato un segno anche per Treviso, una città che ha amato, ha detto Don Mario. Da imprenditore ha cercato di agire sempre per il suo sviluppo. Tutto questo fino ad entrare in un'altra pagina imprevista della sua vita, in cui ha dovuto affrontare una malattia che lo ha debilitato, malattia che ha affrontato con dignità. Lui che veniva dal mondo delle fornaci, della produzione di materiale per l'edilizia, per costruire le case degli uomini, case che durino, ahimè. La malattia ha vissuto in prima persona la fragilità. L'ultimo saluto, quello di Daniela Gibbina, a nome dei lavoratori del gruppo Tegolaia. La sua capacità di navigare in mari diversi, reggendo sempre solidamente il timone, ci ha dato la possibilità di lavorare in modo sereno e sicuro. Uomo ironico, curioso ed attento all'ascolto, che aveva dentro di sé bontà ed onestà. Un imprenditore lungimirante, che il passaggio da questa terra le sia lieto, caro dottore. I suoi collaboratori del gruppo industriale Tegolaia. Grazie. E l'ultimo gesto, proprio quello dei suoi collaboratori, con quelle rose rosse poggiate sopra il feretro, prima della partenza verso il cimitero di San Lazzaro. Siamo in chiusura, vi ricordo però la nostra rubrica dedicata a voi e alle natività realizzate da nonni, nipoti, genitori e associazioni. Vi ricordiamo che basta inviarci dei video della durata di almeno 20 secondi realizzati tenendo il cellulare in orizzontale. Se vorrete potrete anche fare una breve descrizione del presepe e registrare i vostri auguri. Il numero WhatsApp è sempre lo stesso, 351 17 553 40. Specificate il vostro nome e cognome e il vostro comune di residenza. È davvero tutto, ora la sigla e a seguire le previsioni del tempo. Grazie per l'attenzione e buona serata.